Di Carlo Betocchi sull'Arno di Primavera Vedendola di qui, l'ansa del fiume di là da quel più prossimo sperone, ecco la primavera fulminata da una nebbia celeste, sparsa di torricelle, e l'acqua come immobile ed il fatato in essa rifletter delle sponde, e il mite fiato che rallevia gli alberi e nel gesto del fiume ti ritrovi e pensi col pensiero del fiume, con l'immobile esistere fluisci.